Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Questa puntata è dedicata ad una voce dell'epoca d'oro della canzone napoletana di inizio Novecento, Mario Massa. Mario Massa, all'anagrafe Aniello Massa, nasce a Napoli il 12 maggio del 1876. Cantante lirico, comincia il suo percorso di studi, spinto e appoggiato dalla sua famiglia, presso il Conservatorio di San Pietro a Maiella di Napoli. Dopo 6 anni lascia Napoli per proseguire i suoi studi di perfezionamento al Conservatorio di Zurigo. Terminato il suo percorso di formazione artistica, debutta nel 1904 al Teatro San Carlo di Napoli. Successivamente partecipa per anni a diversi spettacoli lirici in Italia e all'estero, trionfando sempre e collezionando consensi e ingaggi. Passa senza difficoltà dall'opera lirica alla canzone napoletana, che gli consegna il crisma della popolarità, facendolo diventare, insieme al tenore Diego Giannini, uno dei cantanti più amati dal pubblico e più apprezzati dai critici. È sua la prima incisione della famosissima Torna a Sorrento di Giambattista ed Ernesto De Curtis, avvenuta nel giugno del 1905, pochi mesi dopo la sua pubblicazione ufficiale. Nel 1912 partecipa alla Piedigrotta Polyphon cantando A canzone Napole di Bovio e De Curtis. Nel 1913 interpreta Mario Kaurovadossi nella Tosca di Puccini. Ispirato da tale personaggio, cambia il suo nome di battesimo da Aniello a Mario. Ormai veterano delle varie piedigrotte dell'epoca, lancia il successo, durante la Piedigrotta La Canzonetta del 1916, il brano Tiempo Belle di Califano e Vincenzo Valente, brano che diventa suo cavallo di battaglia. Durante la carriera firma importanti contratti con le case discografiche Società Nazionale del Grammofono di Milano, La Voce del Padrone, Odeon, Columbia e Pathé. Il 20 settembre del 1909 incide il suo primo 78 giri con la Favorite Record, dopo Phonotype, contenente Canzone Bella e Torna Maggio. Il 30 settembre del 1913, con la Phonotype, incide Tarantella Luciana. Nel 1931 e 32 è protagonista, insieme ad altri nomi illustri del suo tempo, come Ada Bruce, Ferdinando Rubino e Nicola Maldacea, al Festival Napoletano, organizzato al Casinò Municipale di Sanremo da Ernesto Murolo ed Ernesto Tagliaferri. Negli ultimi anni della sua carriera gli viene conferita l'onorificenza di Cavaliere. Continua ad esibirsi fino a pochi mesi prima di avere un attacco cardiaco, che lo costringe a rimanere a letto paralizzato. L'usignolo della canzone, così era definito, muore a Napoli il 5 dicembre del 1936. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Stateva buona! Poi nella casinata mi somara e viene 30 d'ore e l'occhianira che stavo bella soia una vada nara di bella quando chiami e quando nera fatta con vasta e camisola e ancora come rose primavera. Mamma fortunata che l'hai fatta così bella. Noi l'abbiamo richiarata
Madonna dell'amor, poco e no, poco i vichi, poco i lado, ecco suona questo amor, lui la vima compagna, poco i com'è bella l'aria da rumare, quando cammina a mare solo d'ora, quando sta poco a poco non è sera, quando ti scoglie che spanna l'azzurra, quando canta canzone marinara, e a riccia nelle case e sospira. Mamma fortunata dalle fatta così bella noi la bimba richiarata Madonna dell'amor, poco i no, poco i vichi, poco i lavo, ecco suona questo amor, qui la viva con